E' impazzito, è impazzito Ci può stare, basta che la fai bene Dai, rifa, rifa, forza Andiamo hai capito ma sui sassi ma sei pazzo prova a lui dai un'altra volta tre volte si prova è la zona non una volta dai forza si vai a fare a lui come la vuol far lui cazzi suoi no no a te hai fatto giusto ma è lui che ha cannato è andato dritto io mi metto qua intanto che non si sa mai andiamo vai vai e non hai diritto scusa eh allora è il sasso falli ma falli veloci che passi fuori lungo in alto perché sennò c'è il basellino bravo devi stare un po' più in qua che passi fuori sulla cresta esatto se cade qua mi ammazza perché se cade qua mi ammazza come niente vittorio che cazzo è sgarlato qua porto diamo è così che volevo fare dai e chiudi arrivi lì di aprire no chiudere eh caro mio dai l'ultima dai l'ultima l'ultima dai ci temi inzichi andiamo l'ultima dai l'ultima dopo basta andiamo via e dopo andiamo a bere fuori dai coglioni vai c'è la terza volta che faccio l'ultima dai l'ultima dai andiamo tutti e quattro via dai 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 forza che c'è giù lo spazzino che butta giù nel fiume vedi butta lui non è che li tiene da usare per farle no li butta via sto pirla piatta di buttar via i sassi che ci servono no li butta via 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 no li butta via